coroncina delle lacrime di gesù nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen eterno padre ti offro le lacrime di gesù versate nella sua passione per salvare le anime che vanno in perdizione per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Eterno Padre ti offro le lacrime di Gesù versate nella sua passione per salvare le anime che vanno in perdizione. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Eterno Padre, ti offro le lacrime di Gesù, versate nella sua passione, per salvare le anime che vanno in perdizione. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Eterno Padre ti offro le lacrime di Gesù versate nella sua passione per salvare le anime che vanno in perdizione. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Eterno Padre ti offro le lacrime di Gesù versate nella sua passione per salvare le anime che vanno in perdizione. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Per le sue lacrime versate in gran tormento, salva chi si danna in questo momento. Eterno Padre, ti offro le lacrime di Gesù versate in amarezza, per donare ai peccatori la salvezza. Eterno Padre, ti offro le lacrime di Gesù versate in amarezza, per donare ai peccatori la salvezza. Eterno Padre, ti offro le lacrime di Gesù versate in amarezza, per donare ai peccatori la salvezza. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.